ogni capo 20 volte se passo così, ma insomma... Quante giornate di oggi? Per ora... Quattro? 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 Eh, raga salutare! Ah, ok! Tutti di qua! Forza eh ragazzi! Geni, Dario! Forza ragazzi! C'è la faccia il costo! Riccardo! Uno, due, tre! Un Tipe! Tipo... Coletta! Tipo, partito così! Mettitelo ora che ho coperto dai! Un'altra cosa! E' un'altra cosa! Un'altra cosa! Un'altra cosa! E' un'altra cosa! Un po' di posizione! Ecco! C'è un campo... E' lungo 51 metri! Un'altra cosa! Un po' di posizione! Un po' di posizione! Ema la fase difensiva Ema la fase difensiva Siete bravi Arrivateci da soli Ciao Più finalizzazione Ancora più veloce raga Ancora più veloce Pensare veloce Si Gabriel Si Gabriel dagli noia Dai Gabriel da te Bravo bene Grazie Bravi ora ci sera Dario con le mani Se la danno loro la puoi prendere Dario Eccola Va bene bravo Buona scelta Dai No anticipo eh No anticipo Si solo Solo Portala Portala Presa Marco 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 ancora presa Mastro Conduzioni Campolibro Lo faccio Attaccalo Faccio il ritro finché c'è Attaccalo Donna Ok dai Sam Dai Alla rio metti la testa Gabio Donna Lucia Non ti fai anticipare In mani Marco Sì ancora Combattila Combattila Perciò palla La riconquisto Perciò palla La riconquisto Sì angolo Angolo L'ha toccato Sto bravo Vediamola pure Palla Tiro Sto buono Sono rimasto in tirata No Su qui Su qui Bravo Dario Gira gira Scegliere i fari Forte Mastro Forte Forte veloce Forte veloce Porte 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 Presa Presa Vedi Grande Dario Belle uscita Grande Dario Dai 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 Allora Marco lo copre Marco lo copre Attaccato Francese Grande Qua c'è Bello Vai Fede Vai Fede Vai Fede Fede Attacco Lo spazio Libero Bravo Bravo Mastro Bravo Mastro Ho risolto Un errore All'interno Della solita Partita Appoggia Appoggia La mano Comincia Bravo Bravo Gira Gira Valerio Dai Caprio Dal Linoia Dal Linoia Caprio Bravo Sì Presa Valerio Forse Non era meglio Forse Buonissimo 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 Ancora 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 Già Che porta La via Voglio Per stare Fia Di Valerio Valerio Amulare Ale Bravo 9 Per mezzo 2 9 Uno Attacca L'altro Buonissimo Bene Ale Va bene Ale Bravo Ale Dai Forti Buonissimo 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 Come viene Marco Buona Buona Gioca Buona Gioca Gioca Grazie Vanti schiatti Vanti schiatti Vanti schiatti Vanti schiatti Lascia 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 Decide l'arbitro Decide l'arbitro Via Ancora Maschio 2 Toto Matta Quatta Quatta Bravo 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 Eh Pallo nostro Pallo nostro Loro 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 Fatti Ale Ale Più forte Maschio Più forte Più forte Ce l'hai la forza Amaco E' tua Loro Calma Chi la prende Chi la prende Chi la prende Tendetevi raga Come mi fate Come mi fate Ora puoi Ora puoi Eh C'è doppia riga Le bandierine Non è semplice Lo so Loro giocano Non è semplice Chiudiamo la mano noi Dai Gioca buona Gioca buona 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 Lo scappiamo Lo scappiamo Altra parte Altra parte Altra parte Sì Ale Combatti Combatti Ale Dai avanzo un po' Avanzo un po' Dai Mastro Martini batti da te Martini un Mastro Martino Lorenzo Ange Attenzione Avanti Lontano Lontano Per tirare C'è la porta E' da caccetto In due fili E' di seconda E' di seconda Sempre di seconda Mettila bene Mettila bene Come si viene Bravo Sì Gabriel Buono Angolo Angolo Buono Uno contro uno Francesco L'ha attaccato però Ok Ti torna Buono Dai Gabriel Dai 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 Non rimettiti bene Ampiezza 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 Va bene, va bene, Ale, va bene. Dai, Gabriele, dai, ancora, Gabriele, dai, dai. Dai, Matti. Fallo prima, fallo prima, giusto, giusto, mi scusa. Non ci guarda con le mani, eh. Dai, gira, gira, allora, dai, dai, forza, sveglia, te. Recuriamo, raga, tutti in aria, siamo tutti in aria. Adesso, svegliamo, eh. Andiamo, raga, andiamo, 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 forte. Prova la soluzione. Dai. Dai, raga, forza, forza, forza. Ci fa, raga, ci si fa. Non perdiamo la testa. Francia, non bisogna perdere la testa. È una lezione importante. Ale, Ale, Ale. Traffigo, traffigo. Traffigo, traffigo. Grande, bella sicura. Bravo, bella sicura. Bravo, bella. Bravo, bella. Bravo, bella. Ecco, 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 ecco. Appoggiare, vai via. Eccolo, ecco, ecco, ecco. Eccolo, ecco, ecco. Cambia, cambia, cambia. Cambia, cambia, cambia. Bravo, si è presa. Bravo, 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 bravo a combattere, bravo a combattere. Così mi piace. E se non ti lascio, Gabri. Guarda la terra. Sì. Ciocca vicino, scambia. Ciocca vicino, scambia. Dai, muoviti nello spazio. Guarda tutto qua. Vai Marco, Marco, Marco. Marco, griffo, dove stai? Forte questa palla, Francia, è forte. Giognala, giognala al primo che vedo. Giognala. Giognala, giognala. Giognala, giognala. Giognala. Va bene, va bene, Gabri. Guarda, guarda, guarda. Ecce, bravo. Presa, vede, vado, vado, vado. Ricomincia, ricomincia. Non la forzare. Non la forzare, eh. Guarda, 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 guarda. Sali, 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 sali. se gioco e mi propongo ti do il triangolo aprila aprila all'altra proviamoci raga proviamoci dello spazio libero bravo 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 la rivedi un po' di personalità che fa dai personalità dai via atticipa giusta presa ricomincia ricomincia vai Marco è presa Marco è presa è presa attacca la corta attacca la corta non davete scontato che la palla è presa è presa si è lei grande Francesco è presa bravo Francesco è presa va bene va bene va bene va bene va bene dai ha fatto una scelta ha fatto una scelta dai vai via Capri vai via Capri si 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 vieni Pippo vieni dagli noia dagli noia buono buono vieni qui sulla rimessa vieni qui sulla rimessa pronto a marcare pronto a marcare sto 60 vai vai parte Capri vai parte vai parte Capri guarda ho pensato velocissimo vai Matti vai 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 Gabriel trova la soluzione per arrivare prima se no te la prenderò sempre guarda guarda Filippo vieni Filippo vieni Filippo vieni Filippo bravo buono buono buonissimo buonissimo grande Pippero bravo Pippero dietro il 60 senza fallo presa Pippo solo solo scegli va bene va bene va bene va bene bene va bene va bene Pippo 65 reguento vai Pippo panna bravo bravo maestro quanto faccio stazione di voce scendi bravo la stazione di voce vieni Filippo bravo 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 Eccolo, eccolo qui Po, copri il passaggio, eccolo, via, chi si fa vedere? Già, smarcati, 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 buonissima, buonissima, vai Gabri, non batti, non batti, bravo, si vai nello spazio libero, attacca la porta, eccolo, eccolo, Pippo, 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 appoggia, appoggia e va via, appoggiala, bravo Pippo, eccolo, bravi, bravi, eccolo, è loro, è loro, Va Marco, metti bene, è presa Marco, pazzo, Pippo, comincia, comincia,馬ica, ecco, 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 scopri, pippo, passaggio, bravo Ale, va bene, bravo il resposto oi bravo bravo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.